Allora cari amici, buonasera a tutti voi, amici di Ciao Como. Oggi vi facciamo vedere una parte davvero storica di Como. Siamo in via Carcano, esatto, qua vicino al Brumana, vedete, vicino a Piazza Mazzini, e questa è la cucina di Elsa. Elsa è lei, eccola qua. Buongiorno, buonasera cara Elsa. Dopo tanti anni c'è questo cartello che dice chiuso per ferie. È il modo per salutare un po' la gente, Elsa? Sì, E molti so che si stanno già chiedendo se davvero ci puoi ripensare. è stata una scelta molto dolorosa perché tengo tantissimo al mio lavoro, soprattutto i miei clienti che mi hanno dato tantissimo, però dovevo fare una scelta. Purtroppo gli anni avanzano e le forze mancano, la voglia è tantissima. Eccola qua, vedete, moltissimi sono venuti qua a mangiare da Elsa, pesce squisito, ma poi Elsa mi diceva, e io me lo ricordo perché ero giovane, sei iniziata come Club Pucci, giusto? Facendo i panini. Sì, E poi da lì sei andata avanti. mi sono spinta oltre, È stata un'esperienza bella questa. fantastica. Quanto ti ha dato la clientela? Beh, tra l'altro tu mi dicevi hai avuto, e non l'hai mai magari pubblicizzato, anche tanti clienti importanti, Tantissimi. calciatori, attori, Tantissimi. imprenditori comaschi, vero? Tantissimo, ho avuto di tutto di più ho avuto. Ci tengo a ringraziarli tantissimo per quello che mi hanno dato. Sono stata molto apprezzata e molto riconosciuta e questo mi fa tanto onore. Li ringrazio di cuore, con tanta tristezza. Esatto, immagino che c'è gioia ma E anche dolore. tristezza. Elsa, tu mi hai detto una cosa bella, tu sei andata avanti per 30 anni a fare 30 questo anni, lavoro, sì. un lavoro che non ti concede soste, È cioè un lavoro totalizzante. dal mio punto di vista che lo puoi fare solo se lo ami e io l'ho amato tantissimo perché è un lavoro che non hai vita, però ti dà tante soddisfazioni, tantissime. E questo è veramente, E io ecco, ne ho avuto. vedete, questa è proprio l'insegna, questo è il negozio, di fatto è chiuso da qualche giorno, vero Sì, Elsa? sì, abbiamo mollato. Con Qualcuno, tanta tristezza. qualcuno dice ma allora ci ripensa? No, non c'è ripensamento Elsa, Ma perché direi io proprio credo di che no. la gente ti vuole bene davvero, ha mangiato Sì, bene me da l'hanno te dimostrato tantissimo. e perché ti vuole bene? Però le vie del Signore sono infinite. Ah beh, allora se dici così Chi lo sa? Un giorno mi riprendo, mi ricarico, perché assolutamente non sono una casalinga. immagino che sei anche stanca. E beh, stanchezza tanto, perché immagino. le ore sono tante. E poi io ci ho messo veramente l'anima nel mio lavoro, l'anima, usando prodotti freschi, dando il meglio di quello che potevo dare. Ti piace la cucina? Tantissimo. Un Chi ti ha lavoro- insegnato a cucinare? O Nessuno. hai imparato da sola? Una passione. Tu e tuo marito, Sì. ecco perché Ma voglio- lui è più in sala. Esatto. Invece la mia è una passione che è cresciuta giorno per giorno, giorno dopo giorno, mi ha spinto sempre più avanti. Ho iniziato con un piatto, poi dico bene, faccio un altro, poi provo l'altro e così sono andata avanti. Eccola qua, la cucina di Elsa. E ho voluto con me Elsa, il presidente della famiglia comasca, Daniele Roncoroni, perché, vabbè, la conosci ovviamente, Assolutamente. sei venuto anche tu tante volte, Sono venuto tante volte. ed è un pezzo di storia di Como, Ecco, Elsa. questo purtroppo è... Lo so, però è anche un giusto altro che lei... certo, ma è un locale che chiude e a Como servono questi tipi di ristoranti dove c'è questo ambiente familiare, dove ci sono queste persone che ti danno questi piatti con amore e ti È sembra vero. di essere seduto in famiglia. E questo poi è il più grosso regalo che possiamo fare, e la città l'ha voluto dare perché la presenza qui è sempre stata costante e quindi di conseguenza i suoi piatti profumavano di passione, ecco. E io ricordo che le alici di marinate di Elsa erano il numero uno, gli spaghetti allo scoglio, ma vogliamo parlare di tutte queste cose meravigliose. E credo che mancherà tanto allora. Mancherà tantissimo, perché effettivamente perché la signora Elsa è stata veramente... sì, mancherà tanto alla città e ripeto, per noi comaschi è stato subito la sua simpatia, sia sua che di Pasquale, il marito, ha preso subito piede nel comasco un po' così, che sembra chiuso, ma in realtà loro sono riusciti con la loro simpatia, con la loro professionalità a rompere questa situazione e quindi a vivere la città in ogni momento.